Quando rientrai in salotto La signora Orio si profuse in mille ringraziamenti E mi disse che per l'avvenire dovevo considerarmi un amico di casa Dopodiché passammo quattro ore a ridere e a scherzare Allorché giunse l'ora della cena Presentai delle scuse Tanto plausibili che la signora Orio fu costretta ad accettarle Barton prese allora il lume per farmi strada Ma la zia, convinta che fosse Nanette la mia preferita Ordinò quest'ultima di accompagnarmi Con un tono così imperioso che la fanciulla dovette obbedire Nanette scese rapidamente le scale Aprì la porta di strada La rinchiusa rumolosamente E spenta la luce se ne andò lasciandomi all'oscuro Risalì in silenzio Ed arrivato al terzo piano Entrai nella camera delle ragazze Dove, seduto su un divano Rimasi ad aspettare che scoccasse l'ora della felicità Trascorsi così circa un'ora Cullandomi in sogni dolcissimi Finalmente sentii aprire e richiudere la porta di strada E qualche minuto dopo vidi entrare le due sorelle E la mia Angela La tiro accanto a me E' tutto preso di lei Passo due ore intere a parlarle Suona la mezzanotte Le ragazze si rammaricano Perché non ho cenato Ma la loro commiserazione mi offende Rispondo che quando si è felici Non si possono avere altre necessità Mi dicono che sono prigioniero Perché la chiave del portone E' sotto il cuscino della zia La quale apre la porta di strada Solo quando esce per andare alla prima messa Mi stupisco Che le ragazze possano credere Che questa sia per me una cattiva notizia Al contrario Mi rallegro di avere cinque ore a disposizione E di essere sicuro Che le passerò con l'oggetto del mio amore Da un certo momento Nanette scoppia a ridere Angela vuole saperne il motivo E dopo che Nanette Le ha sussurrato qualcosa all'orecchio Anche Martin si mette a ridere Imbarazzato Pretendo di conoscere anch'io La ragione della loro ilarità E alla fine Nanette Fingendosi mortificata Mi dice che non hanno altre candele E che di lì a poco Rimarranno immerse nelle tenebre La notizia mi colma di gioia Ma faccio finta di nulla E dico che mi spiace per loro Propongo quindi che vadano a letto E che dormano tranquille Perché possono contare sul mio rispetto La proposta le fa ridere Che faremo al buio? Chiacchiereremo? Eravamo in quattro Parlavamo già da tre ore E io ero l'eroe della serata L'amore è un grande poeta Ed è fonte inesauribile di argomenti Ma se la conclusione cui aspira Tarda ad arrivare Si stanca E diventa muto La mia angela ascoltava Ma era poco loquace Rispondeva raramente E faceva sfoggio Più di buonsenso Che di spirito Per controbattere le mie argomentazioni Si limitava spesso Si limitava spesso a sparare proverbi Come i romani Sparavano le catapulte Le spingeva Con la più indisponente dolcezza E le mie povere mani Ogni quel volta L'amore le chiamava in suo aiuto Malgrado ciò Continuai a parlare E a gesticolare Senza perdermi d'animo Ma ero disperato Quando mi accorgevo Che i miei ragionamenti Troppo sottili Astordivano Invece di persuaderle E che agitavano il suo cuore Anziché intenerirlo Per contro Ero profondamente stupito Nel vedere sul viso Delle due sorelle L'emozione provocata Dalle parole Che dicevo ad Angela La mia situazione era tale Che malgrado la stagione Sudavo copiosamente Finalmente Nanette si alzò Per portar via la candela Che era sul punto di spegnersi Non appena fummo immersi Nelle tenebre Le mie braccia si alzarono Istintivamente Per impadronirsi Dell'oggetto necessario Alle aspirazioni Della mia anima Ma non trovarono nulla E io mi mise a ridere Perché Angela Mi aveva prevenuto di un attimo E aveva parato L'attacco di sorpresa Per un'ora dissi Tutto ciò che l'amore Poteva ispirarmi Di più gaio Di più affettuoso Nel tentativo di convincerla A riprendere il suo posto Pensai che volesse burlarsi di me Alla fine cominciai a perdere la pazienza Questo scherzo Le dissi Dura troppo È contro natura Perché non posso correrle appresso E mi stupisce E mi stupisce di sentirla ridere Tanto che il suo strano comportamento Mi fa supporre che lei si burli di me La prego Venga a sedersi E siccome devo parlarle senza vederla Lascia almeno che le mie mani Mi assicurino Che non parlo al vento Tu via si calmi L'ascolto senza perdere una sola parola Ma capirà bene che sarebbe sconveniente Se le stessi accanto In questa oscurità Allora vuole che rimanga così fino all'alba Si butti sul letto e dorma Come può supporre che ciò sia possibile E compatibile con il mio ardore Va bene Farò conto di giocare a mosca cieca Pianzai E mi mise a cercare a tentone A dritta e a manca Ma in vano Quando ne acchiappavo una Era sempre Nanette O Marton Che per amor proprio Dicevano subito il loro nome E io Stupido Don Quixote Subito mollavo La presa L'amore e i pregiudizi Mi impedivano Di capire quanto questo rispetto Fosse ridicolo Così continuavo a cercare Rimproverando ad Angeli Alla sua inflessibilità E dicendole che alla fine Avrebbe dovuto lasciarsi prendere Ma lei mi rispondeva Che evidentemente Incontrava la stessa difficoltà A trovarmi La camera non era grande E io ero idrofobo Perché non riuscivo Ad afferrarla Più seccato che stanco Mi misi a sedere E passai un'ora A raccontare la storia Di Ruggero e di Angelica Allorché questa scomparve Grazie all'anello magico Che troppo fiduciosamente Il cavaliere innamorato Le aveva dato Così dicendo Intorno alla fontana Brancolando Andava come un cieco O quante volte Abbracciò l'aria vana Sperando la dolzella Abbracciar seco Angela non conosceva L'ariosto Ma Nanette Che l'aveva letto Diverse volte Si mise a difendere Angelica Accusando di Dabbenaggine Ruggero Il quale Se avesse avuto Un po' di buonsenso Non avrebbe mai Dovuto affidare L'anello A quella civetta Nanette Mi affascinava Ma ero troppo inesperto Per giungere A un ripensamento Trascorsi dunque L'ultima ora A parlare con Angela Per persuaderla Che doveva venire A sedersi Accanto a me Dopo aver dato fondo Alle ragioni Più persuasive Passai alle preghiere Per ultimo Alle lacrime Ma quando vedi Che tutto era inutile La collera Si impadronì di me E scagliai Contro quel mostro Tutte le ingiurie Che un amore disprezzato Può suggerire Le mie invettive Finirono Con le tenebre Allorché spuntarono Le prime luci Dell'alba E sentimmo Il rumore Della grossa chiave Del catenaccio Maneggiati Dalla signora Orio Che usciva Per andare Come ogni giorno A mettersi in pace Con l'anima Presi il mantello E il cappello E feci per andarmene Ma come descrivere La mia costernazione Quando Gettato uno sguardo Alle tre giovani Mi accorgi Che si struggevano In lacrime Vergognoso Disperato Trovai per un istante Il desiderio Di annientarmi Mi sedetti di nuovo Ripensando Alla mia brutalità E rimproverandomi Di aver fatto piangere Quelle tre Deliziose creature Non riuscii a dire Una parola Perché l'emozione Mi soffocava Le lacrime Vennero In mio soccorso E mi ci abbandonai Con volutà Poi Nanette Venne a dirmi Che la zia Sarebbe tornata Di lì a poco Mi asciugai gli occhi Ed evitando Di guardarle Fuggii Senza dire una parola E andai a mettermi a letto Ma non mi fu possibile Dormire A mezzogiorno Il signor Malipiero Vedendomi turbato Me ne chiese il motivo E poiché avevo bisogno Di alleggerirmi il cuore Gli dissi tutto Il vecchio saggio Non rise Ma fece delle riflessioni Sensate Che furono un balsamo Per la mia anima Però a tavola Non potei fare a meno Di ridere Quando mi vide Divorare il cibo Il fatto è che La sera prima Non avevo cenato Decisi di non farmi Più vedere Dalla signora Orio E di lì a qualche giorno Andai a Padova Dove consegui Il dottorato Utroque Iura Tornato a Venezia Ricevetti dal signor Rosa Un biglietto Nel quale mi pregava Da parte della signora Orio Di andarla a trovare Sicuro di non incontrare Angela Vi andai la sera stessa E le due gentili sorelle Dissiparono con la loro Allegria La vergogna Che provavo Perché non mi ero più Fatto vivo Da due mesi Quando me ne andai Nanette mi diede Una lettera Che conteneva Un biglietto di Angela Eccolo Se avrà il coraggio Se avrà il coraggio Di passare ancora Una notte con me Non se ne pentirà Perché la amo Desidero sentire Dalla sua bocca Se lei avrebbe continuato Ad amarmi Qualora avessi acconsentito A rendermi spregevole Ed ecco la lettera di Nanette La sola Che avesse un po' Di buonsenso Poiché il signor Rosa Si è impegnato A farla tornare da noi Preparo questa lettera Per informarla Che Angela È disperata Per averla perduta Quella famosa notte Angela È stata crudele Ne convengo Ma non mi sembra Che ciò possa essere Una buona ragione Per non venire più Nemmeno dalla signora Orio Le consiglio Se ama ancora Angela Di tentare la fortuna Un'altra volta Forse Angela Si giustificherà E lei sarà Soddisfatto Perciò venga Addio Queste due lettere Mi fecero piacere Perché vedevo il mezzo Di vendicarmi di Angela Ripagandola Con un gelido disprezzo Andai perciò Dalla signora Orio Il primo giorno di festa Portandomi dietro Nelle tasche Due bottiglie di vino Di cipro E una lingua affumicata Ma Fui molto sorpreso Di non trovare La mia guzzina Danette Fece scivolare Il discorso Su di lei Per farmi sapere Che la mattina In chiesa Angela Le aveva detto Che sarebbe potuta Venire solo All'ora di cena Udito questo Non accettai L'invito Della signora Orio E prima che si mettessero A tavola Uscì Come la volta precedente E andai a mettermi E Angela Dov'è Chiesi a Nanette Si vede che non è potuta Venire E non l'è riuscito Di avvertirla Come Si è servita di voi Per farmi cadere In trappola E ne è andata bene Infatti Se fosse venuta Sarei stato io A prendermi gioco Di lei Oh Quanto a questo Mi permetta Di dubitarne No Cara Nanette Vedrà che passeremo Senza di lei Una notte piacevole Cioè Lei Da uomo di spirito Vorrebbe fare Buon viso A cattiva sorte Invece Si colicherà qui E noi andremo A dormire sul divano Nell'altra camera Non potrò impedirvelo Ma Mi giochereste Un gran brutto tiro Nel tre parte Io non mi colicherò Ma come? Se la sentirebbe Di passare Sette ore In nostra compagnia Sono sicuro Che quando non saprà Più cosa dire Si addormenterà Vedremo Intanto Ecco qua Delle provviste Sareste Tanto crudeli Da lasciarmi mangiare solo Avete un po' di pane? Sì E non vogliamo Certo essere crudeli Ce ne vedremo Una seconda volta Di voi Avrei dovuto Innamorarmi Mi dica Bella Nanette Se fosse invaghita Di lei Come lo ero Di Angela Mi renderebbe infelice Come ha fatto Quel mostro Mi pare che sia il caso Di fare una simile domanda È impertinente Tutto ciò che posso dirle È che non lo so Le sorelle Apparecchiarono in fretta Per tre Portarono pane Parmigiano E acqua Divertendosi un mondo E poi ci mettemmo All'opera Il cipro Al quale non erano abituate Le inebriò E la loro allegria Non fu provocato Non fu provocato Né da un sentimento Amoroso Né dal desiderio Di sedurle E dal canto loro Mi dissero Alcuni giorni dopo Che me lo avevano restituito Solo per assicurarmi Che condividevano I miei onesti Sentimenti fraterni Ma quei baci innocenti Divennero presto di fuoco E suscitarono in noi Un incendio Che ci sorprese molto E rimanemmo lì A guardarci stupiti E serissimi Le due sorelle Si allontanarono Forse per calmarsi Un momento Ed io rimasi Solo a riflettere Quando tornarono Allegri e disinvolte Mi affrettai Ad assumere Lo stesso contegno Fermamente Deciso A non espormi più Al fuoco Dei loro baci Passammo un'ora A parlare di Angela E dissi loro Che ero risoluto A non vederla più Perché ero convinto Che lei Non mi amasse Fortuna Aggiunsi Che nutro per voi Dei semplici sentimenti Di amicizia Altrimenti Il fatto di dover passare La notte con voi Senza cedere Alla tentazione Di darvi Delle prove Di affetto E di riceverne Mi metterebbe In grave imbarazzo Siete entrambe Belle da morire E nate Per far girare La testa Chiunque riesca A conoscervi A fondo Continuai A parlare Su questo tono Comportandomi Come se mi stesse Venendo sonno Nanette Che se ne accorse Per prima Mi disse Non fare complimenti Mettiti a letto Noi andremo A dormire Nell'altra camera Sul divano Mi reputerai L'uomo più Spregevole Della terra Disposi Se lo facessi Continuiamo A chiacchierare Così Mi passerà La voglia Di dormire Piuttosto Io mi preoccupo Per voi Andate voi A dormire E io Mie seducenti amiche Mi metterò Nell'altra camera Se temete qualcosa Da me Chiudetevi A chiave Ma avreste Torto Perché Il mio affetto Per voi È fraterno Non lo faremo Mai Disse Nanette Ma Lasciati convincere Dormi qui Vestito Non posso Dormire Spogliati Noi non ti Guarderemo Non è questo Che mi preoccupa Il fatto è Che non potrei Assolutamente Addormentarmi Sapendovi Costretta A vegliare Per colpa mia Ci coricheremo Anche noi Disse Marton Senza Spogliarci È un fatto Di sfiducia Che offende La mia rettitudine Dimmi Nanette Non mi ritieni Un uomo onesto Ma sì Certo Benissimo Allora dovete Dimostrarmelo Perciò Coricatevi Accanto a me Spogliate E vi do La mia parola D'onore Che non Vi toccherò D'altra parte Siete due Contro uno Che potreste temere Non siete forse Padrone di andarvene Se non faccio Il bravo ragazzo Insomma Se non la consentite A darmi questa Prova di fiducia Almeno quando Mi vedrete addormentato Io non andrò a letto Smisi di parlare Feci finta Di addormentarmi Dopo aver confabulato Un momento A bassa voce Con la sorella Marton Mi disse Di andare a letto E che loro Mi avrebbero seguito Dopo che avessi Preso sonno Quando anche Nanette Mi ebbe confermato La promessa Voltai loro Le spalle Mi spogliai E dopo aver augurato La buona notte Mi coricai Appena a letto Feci finta Di dormire Ma poco dopo Il sonno Mi colse davvero E mi svegliai Solo quando Le ragazze Si infilarono Sotto le coperte Allora Dopo essermi Rigirato Come per riprendere Sonno Restai tranquillo Fino a che Non mi fosse lecito Supporre Che si erano Addormentate E se così Non era Dipendeva solo Da loro Fingere Mi avevano voltato Le spalle E la candela Era spenta Andai dunque A caso Rivolsi Le mie prime attenzioni A quella che mi stava A destra Non sapendo Se si trattasse Di ranetto Di marton Se ne stava Tutta rannicchiata Avvolta Nella sola Camicia da notte Senza fretta E cercando Di non offendere Il suo pudore La mise A poco a poco In condizione Di dichiararsi Vinta E di convincersi Che la cosa migliore Che potesse fare Era di continuare A far finta Di dormire E lasciarmi fare Presto La nostra intesa Fu perfetta E raggiunsi La meta Sicuro Di aver colto Quella primizia Cui forse I pregiudizi Ci fanno Ammettere Tanto valore Felizia Di aver goduto Un piacere Che Per la prima volta Gustavo Nella sua interezza Lasciai pian piano La mia vittima Per offrire Alla sorella Un tributo Del mio ardore La trovai Immobile Supina Come una persona Che dorma Un sonno Profondo E tranquillo Feci cautamente I primi approcci Come se avessi paura Di svegliarla E cominciai Ad eccitarle I sensi Assicurandomi Così Che era Vergine Come la sorella E allorché Un moto istintivo Mi fece comprendere Che la gradiva L'omaggio Mi ritenne In dovere Di consumare Il sacrificio Allora Cedendo completamente Alla piena Del sentimento Che l'agitava E come se fosse Stanca Della parte Che aveva sostenuto Fino a quel momento Mi abbracciò Con frenesia Nel momento Della crisi Mi coprì di baci Corrispondendo Pienamente Al mio trasporto E l'amore Confuse Le nostre anime In un'unica Volutà Da questi segni Credete di riconoscere Nanette E glielo dissi Sì Sono io Fece lei E mi reputo felice Come mia sorella Se sarai onesto E costante Fino alla morte Angeli miei E poiché Tutto ciò Che abbiamo fatto È opera Dell'amore Non dovremmo Mai più Parlare di Angela Poi La pregai Di alzarsi Per andare Ad accendere Le candele Ma Marton Molto servizievole Si alzò subito E si lasciò insieme Quando Vi di Nanette Fra le mie braccia Tutta animata Dal fuoco Dell'amore E Marton Accanto a noi Con una candela In mano Che sembrava Volerci dire Con lo sguardo Che eravamo Degli ingrati Perché non le dicevamo Niente Mentre lei Cedendo per prima Alle mie carezze Aveva incoraggiato La sorella Ad imitarla Compresi Tutta la portata Della mia Felicità Alziamoci Amiche mie Dissi loro E giuriamoci Un'amicizia Eterna Dopo esserci Alzati Facciamo insieme Delle abluzioni Che le divertirono Moltissimo E che riaccesero Le nostre voglie Poi Nel costume Dell'età Dell'oro Finimmo Ciò che era Rimasto Della nostra Cena Dopodiché Ci rimettemmo A letto Dove Trascorremmo Una notte Deliziosa Dandoci Reciproche Testimonianze Del nostro Ardore